A pochi chilometri dal fascino della Maiella e a soli 30 minuti dal mare, sorge questa elegante e ampia proprietà immersa nella natura, che fonde la quiete della montagna con la vicinanza alla costa. Nei pressi di Rapino, questo caseggiato singolo si sviluppa su 2 livelli, più una spaziosa mansarda e 6.000 metri quadrati di terreno circostante. L'immobile principale include un appartamento al piano terra con 2 vani e servizi, adiacente a un ampio garage che può facilmente trasformarsi in una suggestiva taverna. Al primo piano, un secondo appartamento con 5 vani e un grande balcone semiperimetrale regala una vista mozzafiato. Una corte recintata, con accesso tramite cancello, circonda la proprietà. Mentre sul retro si trova un grande locale di circa 100 metri quadri, di recente costruzione, ideale come garage o spazio per attività artigianali. Il terreno esposto al sole, punteggiato di olivi e alberi da frutto, rende questa proprietà un rifugio perfetto, dove il panorama e la natura incorniciano la bellezza della vita quotidiana. Vende casa per te. Cosa aspetti? Se vuoi vendere casa, Top Re vende casa per te. Contattaci ora.